Buonasera da Telefriuli, ben trovati all'appuntamento serale con il nostro telegiornale. Oggi a Codroipo la prima giornata della vaccinazione di massa con anche la visita sopralluogo da parte del vice governatore con delega alla salute Riccardo Riccardi, che ha fatto il punto anche sulla campagna vaccinale, su queste giornate in particolare, assicurando tra l'altro che nei prossimi giorni si partirà anche con la fascia dai 75 ai 79 anni priva di patologie sconsigliate per AstraZeneca. Oggi è programmato un intervento per 1 migliaio di persone, domani ce ne saranno altri 500 e quindi, come abbiamo visto nell'ultima tappa di Tolmezzo, praticamente circa l'80% degli over 80 saranno vaccinati, quindi avremo una copertura molto importante. Avendo fatto questo lavoro importante sugli over 80, che deve proseguire e accelerare in particolare sulle persone over 80 a casa, che è un altro aspetto non banale, è chiaro che adesso noi dobbiamo concentrarci su altre categorie. Il tempo dell'area della vulnerabilità, che è la seconda priorità rispetto a quello che è il piano nazionale adottato dal decreto del Ministro Speranza. Quindi nei prossimi giorni noi contiamo di poter procedere anche con quella parte legata al Pfizer e Moderna. Però non va dimenticato che a questo vanno aggiunti i caregiver e i familiari. Io mi auguro che l'accordo con la medicina generale, l'intesa con gli specializzandi, questa nuova apertura una volta definito il corso delle farmacie e anche la non esclusività che potrebbe coinvolgere strutture anche private degli infermieri dipendenti dalle aziende sanitarie ci facciano moltiplicare la capacità di somministrazione del vaccino. Naturalmente tutto questo è condizionato al fatto che i vaccini dobbiamo averli e si presentano ancora in una dimensione limitata. E a proposito, avete sentito della partecipazione anche dei medici specializzanti alla campagna di vaccinazione. Domani mattina sarà firmato un accordo a Palmanova tra i rettori delle università di Udine e Trieste, le aziende sanitarie del territorio e appunto la regione. Ma Riccardi ha parlato anche della ridefinizione dell'agenda vaccinale dopo le disdette per AstraZeneca. Si conta con fiducia di recuperare anche in tempi rapidi. Noi abbiamo registrato un 30% nell'andamento delle disdette. Ieri abbiamo riallineato le agende, le abbiamo calcolate dal 19 marzo, che è stato il giorno in cui c'è stato il blocco di AstraZeneca, fino al 16 di aprile e sostanzialmente vediamo che l'allineamento è praticamente recuperato. Adesso ci aspettiamo un aumento anche con l'apertura ai forestali e al sistema di protezione civile che conta migliaia di persone. Quindi se dovessi dire complessivamente direi che siamo attorno a una riduzione del 6-7%, secondo me la stimiamo alla fine, che è un indicatore che più o meno riguarda tutto il territorio nazionale e quindi quella preoccupazione che avevamo di un forte calo di quella che è la vaccinazione in realtà per AstraZeneca fortunatamente non si sta registrando. E sia Riccardi che il governatore Fedriga martedì prossimo alle 11 riferiranno in Consiglio regionale, seduta appunto convocata per quell'ora per le nuove comunicazioni sull'emergenza Covid-19. Parlando di vaccini, c'è una nota del deputato di Forza Italia Roberto Novelli, componente della Commissione Affari Sociali alla Camera, con la quale in sostanza chiede che chi oggi dice no al vaccino venga, in particolare chi lo fa appartenendo alle categorie dei lavoratori della sanità, venga demansionato. Questa è la sua richiesta. La percentuale di obiettori in questa categoria è pur sempre bassa, ma si tratta di migliaia di persone il cui comportamento non può essere derubricato esercizio di libera scelta. Ha detto: da qui la necessità di introdurre l'obbligo vaccinale almeno per gli operatori sanitari e sociosanitari, avanzata da più parti, compresa Forza Italia al Senato. In alcune regioni la strada del demansionamento per chi lavora in queste strutture è già stata intrapresa e chiede dunque che venga varata in tal senso una norma nazionale.
Vediamo qual è la situazione con i numeri di oggi, intanto del Covid. In regione rilevamento di 389 nuovi contagi su 4.972 tamponi molecolari, al 7,82% la percentuale di positività. Per quanto riguarda i test rapidi antigenici, 1.990 quelli realizzati con 189 casi rilevati, il 9,5% del totale. 15 i decessi registrati. I ricoveri in terapia intensiva sono 81, quelli in altri reparti 596, 15.468 le persone in isolamento. E a Udine le opposizioni in Consiglio Comunale chiedono che venga convocata una seduta straordinaria proprio per affrontare il tema dell'emergenza sanitaria. L'emergenza pandemica sta mettendo a dura prova il nostro sistema sanitario. Le terapie intensive non sono mai state così piene da inizio pandemia. I contagi non si fermano, il personale allo stremo, il pronto soccorso intasato. Di fronte a questa emergenza, il Consiglio Comunale di Udine non può stare a guardare. Lo scrivono in una nota i consiglieri comunali di opposizione Eleonora Meloni, Domenico Liano, Simona Liguori, Giovanni Marsico, Riccardo Rizza e Sara Rosso, promotori di una serie di audizioni del mondo della sanità che ha portato alla redazione e alla mozione collegata con la richiesta di consiglio straordinario sull'emergenza sanitaria. Le lettere appello del mondo della sanità non possono rimanere lettera morta da un'amministrazione importante come Udine. Continuano: siamo la prima provincia per numero di contagi, l'indice RT ha sfiorato quota 1,5, abbiamo situazioni di grande sofferenza e l'ospedale di Udine continua a essere preso d'assalto per necessità che dovrebbero invece trovare riscontro nella medicina territoriale. Nel corso delle nostre audizioni specificano, abbiamo potuto ascoltare la viva voce di chi ogni giorno fa i conti con l'emergenza sanitaria e da questi confronti abbiamo preso le mosse per la nostra mozione, perché è fondamentale che tutti gli amministratori locali si confrontino con le quotidianità del nostro ospedale, che prendano coscienza di quello che sta avvenendo e che ci si adoperi concretamente nei confronti dei vertici della regione. Al momento i consiglieri di opposizione fanno sapere di aver ascoltato 13 sigle. Nei prossimi giorni sarà proseguito questo lavoro e al termine delle audizioni saranno presentati tutti i punti trattati e in parte riportati nella mozione. La sede più adatta per questi incontri doveva essere la terza commissione politiche e sociali di Udine, ma oramai nulla più ci aspettiamo da un'amministrazione comunale che da 5 mesi deve dare ancora una risposta ai sindacati che hanno chiesto incontro formale al sindaco Fontanini, concludono i consiglieri. Ancora un no alla didattica a distanza, è arrivato questa mattina a Trieste con oltre 100 tra genitori e bambini che si sono dati appuntamento in piazza Unità per chiedere la scuola in presenza e hanno trasformato l'acronimo DAD, didattica a distanza, in dimenticati a distanza. Hanno protestato con diversi zaini appoggiati a terra in piazza per chiedere la riapertura delle scuole e il ritorno in classe per ogni ordine e grado di istruzione. Un uomo di 60 anni, residente a San Michele al Tagliamento, dipendente di Poste Italiane, è morto questa mattina a seguito di un malore che lo ha colto improvvisamente mentre stava facendo una corsa in campagna a dare l'allarme. Sono state alcune persone che stavano facendo anche loro attività fisica in quella zona. Inutili purtroppo i soccorsi. È arrivata ieri pomeriggio la prima nave roll-on roll-off alla piattaforma logistica di Trieste. Si tratta della Ulusoi 14 che ha attraccato con un pieno carico di circa 273 unità. Il servizio che collega Trieste alla Turchia fino ad ora era attivo al Trieste Intermodal Maritime Terminal tra Molo VII e Molo VI del Porto Nuovo. D'ora in avanti Ulusoi Sea Lines opererà esclusivamente presso gli accosti del nuovo terminal multipurpose della piattaforma logistica con una toccata settimanale al sabato. È una grande soddisfazione, ha commentato il presidente dell'autorità di sistema portuale Zeno D'Agostino. In un momento storico come quello che stiamo vivendo, flagellato dalla pandemia, la collaborazione con un player internazionale di questo genere è quanto mai importante, non solo per l'attività del terminal, ma per tutto il sistema portuale che ne trae grande giovamento.
Bisogna tenere alto oggi più che mai il livello di attenzione sui fenomeni di infiltrazione mafiosa, perché la crisi economica legata alla pandemia, che colpisce in particolare le partite IVA e le attività private, rischia di lasciare aperti pericolosi varchi alla criminalità organizzata. A dirlo è Piero Mauro Zanin, presidente del Consiglio regionale, nella giornata dedicata alla memoria, all'impegno e ricordo delle vittime innocenti delle mafie. Numerose attività economiche, dice ancora Zanin, sono ormai da un anno in estrema difficoltà e questa è la situazione che predilige chi pratica il prestito ad usura e a denaro da riciclare. Come Regione siamo particolarmente vicini alle partite IVA e alle imprese alle quali abbiamo distribuito importanti risorse finanziarie, ma certo questo non è sufficiente a far ripartire il ciclo economico che avrebbe bisogno di rapide riaperture. Lo sport con la serie positiva dell'Udinese che si ferma al Friuli contro la Lazio, finisce 1-0 per i biancocelesti, decide al 37esimo la rete di Marusic. Nella ripresa Gotti le prova tutte, c'è anche un palo di De Paul, occasioni nitide anche sui piedi di Larsen e per la testa di Okaka. Incontravamo un avversario forte che ha le sue qualità, non è che sono dispiaciuto della fase difensiva perché non abbiamo difeso male, al di là dell'occasione del loro gol, non abbiamo difeso male. Quello che secondo me potevamo far meglio era anche nel primo tempo la gestione della palla, con una gestione della palla più paziente, per come venivano a prenderci loro secondo me avremmo potuto metterli più in difficoltà e trovare più spazi. Detto questo, poi nel secondo tempo l'atteggiamento, lo spirito è stato diverso, il baricentro della squadra diverso, la partita aveva preso una direzione di un altro tipo e non siamo stati bravi a sfruttare le occasioni che ci siamo creati. Noi dobbiamo fare 7 punti per raggiungere il nostro primo obiettivo e se questi 7 punti vanno fatti prima possibile. Questo deve essere il focus della squadra. Oggi è un peccato, non si può dire che non ci abbiamo provato. È un peccato non essere riusciti a far gol nelle occasioni che ci siamo creati. È tutto per questa sera, grazie per aver seguito il nostro telegiornale. Buona serata, arrivederci.